Cordiale saluto a tutti dagli studi di Radio ABM Voce delle Dolomiti. Trasmettiamo appunto da Belluno in questo momento con questo interessante appuntamento con la storia dell'emigrazione. È una iniziativa questa di questo nostro collegamento al di qua e al di là dell'Oceano Atlantico, organizzata appunto dall'Associazione Bellunesi del Mondo in collaborazione con il nostro museo interattivo, con la Biblioteca delle Migrazioni Dino Buzzati, con bellunoradici.net e con il Centro Studi sulle Migrazioni Aletheia. È una diretta nella quale l'oggetto sarà un libro molto importante, molto ponderoso fra l'altro, che riguarda 150 anni di emigrazione italiana nel Rio Grande do Sul, un libro curato da Ademir Antonio Bacca e Luis Rocha. Posso dare i numeri, ma non evidentemente senza andare di testa, ovviamente, scusate la battuta. Sono 3 volumi, 1200 pagine, 200 studiosi. Questo dà già la misura, l'importanza di questa edizione, di questa pubblicazione, che sicuramente farà una fotografia perfetta di ben un secolo e mezzo di nostra emigrazione, di emigrazione italiana verso il Rio Grande do Sul. Una emigrazione che da parte nostra, cioè da parte dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, ma anche della realtà bellunese provinciale, fu scoperta, se così si può dire, qualche decennio fa, e fu per noi, scusate l'altra battuta, una sorta di scoperta dell'America, nel senso che scoprimmo una realtà estremamente interessante che poi si è sviluppata anche nei rapporti fra le famiglie bellunesi, le famiglie venete del Rio Grande do Sul, ma anche di altri stati del sud del Brasile, con la madrepatria. Per iniziare vi leggerei subito il messaggio che ci ha mandato il dottor Luca Zaia, che è il presidente della Regione del Veneto, che è impossibilitato a intervenire quest'oggi. Ci ringrazia per l'invito, dice che non può partecipare a questo evento online a causa di impegni concomitanti e istituzionali. Affido, dice quindi pertanto Luca Zaia, a queste righe il mio saluto a tutte le persone collegate. Oggi si discute di un tema che è particolarmente sentito dalla nostra regione, che ha avuto una forte emigrazione anche verso il Rio Grande do Sul, uno stato che ho visitato nel 2017 e di cui ho un bel ricordo per gli incontri avuti con i discendenti veneti, molto legati alla nostra terra, tanto da porre 5 statue raffiguranti il leone alato di San Marco in alcune località. Sono persone che fanno parte della grande famiglia veneta, unita da un forte legame, da una comune cultura e identità che neppure le distanze chilometriche sono riuscite a disciogliere nel tempo. Ringrazio quindi l'Associazione Bellunesi del Mondo per questa iniziativa che ci ricorda che cosa ha significato l'emigrazione per i veneti e il loro decisivo apporto per migliorare paesi come il Brasile, in cui si sono recati facendone crescere il benessere e la prosperità con il loro impegno, la loro voglia di fare e di lavorare. Un grazie quindi a queste venete e a questi veneti che ancora oggi mantengono alta la nostra bandiera nel mondo. Concludo nel rinnovare un cordiale saluto a tutti. E questo era il messaggio del presidente Zaia, che ringraziamo per questo intervento. Ora io passerei la parola al presidente dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, Oscar De Bona, perché c'era in scaletta anche l'intervento dell'assessore ai flussi migratori della Regione Veneto, Cristiano Corazzari, ma
ho impressione che avesse anche lui tanti impegni concomitanti proprio quest'oggi, e un saluto cordiale è venuto anche da Roberto Padrin, presidente della provincia di Belluno. Quindi io passo subito la parola a Oscar De Bona, presidente dell'ABM. Grazie a tutti, grazie a te Dino Brida per questo ulteriore compito che fai nel evidenziare la storia dell'emigrazione italiana e quella bellunese in particolare. Un ringraziamento anche al nostro direttore Marco Crepas, che è in regia insieme a Simone Tormi. Grazie a tutti, grazie ai relatori che seguiranno. Io qualche sera fa sono rimasto sveglio dalle 11 e mezza fino all'1 per vedere la diretta da Arvoresigna nel Rio Grande do Sul di questo libro formato da 3 volumi e dove c'è stata la prima presentazione assoluta ufficiale in Brasile. Ho avuto modo quindi di sentire tutti i saluti che sono stati portati dalle autorità brasiliane, dal console generale Bortot, che è un po' originario anche di Belluno, soprattutto la direzione fatta da Ismael Rosset per quanto riguarda la presentazione, e mi devo complimentare per la numerosa presenza di assessori regionali dello Stato, dei segretari di Stato dello Stato di Santa Caterina. Erano almeno 6 o 7 segretari dello Stato di Santa Caterina. Era presente il governatore Edoardo Leite, erano presenti tanti sindaci sotto la regia nascosta del nostro grande ispiratore, grande appassionato Cesare Augusto Prezzi. È stata un'ora e mezza simpatica, dove ho avuto modo di apprezzare e di sentire la passione con cui le autorità locali e anche i rappresentanti degli enti locali hanno manifestato durante la presentazione di questa opera realizzata da Ademir Antonio Bacca e Luis Rocha. Posso dire di Ademir che 2 o 3 anni fa, quando abbiamo fatto un viaggio organizzato dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, abbiamo avuto modo di partecipare in alcune località alla presentazione in anteprima del progetto, di questo progetto, sempre attraverso Prezzi, attraverso Rossetti, attraverso il presidente Gastaldo. Abbiamo avuto modo di vedere la presentazione di Ademir Bacca ai sindaci e alle autorità locali del Rio Grande do Sul, per raccogliere le adesioni se realizzare o no questo progetto ambizioso. Basti pensare ai 3 volumi e a quante pagine ci sono, e dove abbiamo il contributo di oltre 200 studiosi che hanno dato il loro contributo nella realizzazione dei 3 volumi. E poi, se me lo permettete, ringrazio il Presidente della Regione, perché a questa iniziativa, che è stata ispirata e coordinata da Belluno, dall'Associazione Bellunesi nel Mondo, ha dato seguito, anche se non direttamente, con questa sua bella lettera che ci ha mandato di partecipazione e di plauso. Io so cosa ha provato il Presidente della Regione nel 2017, quando è stato per la prima volta e unica volta in Brasile, e sono contento che ci siano le condizioni a fine pandemia di poter presentare in presenza, oltre che a Belluno come stiamo facendo oggi, anche a Venezia, con la presenza del nostro governatore. E poi devo ringraziare le famiglie dell'Associazione Bellunesi nel Mondo presenti in Brasile, e in particolar modo presenti nello stato di Rio Grande do Sul, che è lo stato che ha avuto questa idea e che celebra, ormai quest'anno siamo ai 151 anni di immigrazione italiana, in particolar modo del nord Italia, nel Rio Grande do Sul. E quindi vedo con molto piacere che tra i relatori o tra i saluti ci sono anche i presidenti delle nostre famiglie della locale regione dello stato di Rio Grande do Sul. Quindi un saluto al Converse,
e alle associazioni italo-brasiliane con tutte le loro federazioni per aver appoggiato questa illustre e meritoria iniziativa. Penso che i 4 minuti siano passati e spero magari durante la presentazione eventualmente, se necessita, di aggiungere qualcos'altro. Saluto intanto il Presidente della provincia, Padrin, che ci ha raggiunto. Sì, grazie Presidente. La parola subito velocemente al Presidente della provincia di Belluno, Roberto Padrin, che abbiamo con noi anche in questo collegamento. Prego. Buongiorno a tutti, purtroppo sono in macchina e quindi non sono neanche davanti a un computer ma davanti al mio cellulare, ma ci tenevo a essere presente e ringrazio Oscar per avermi invitato, perché penso che sia un'altra delle iniziative cui dobbiamo dare un grandissimo applauso, perché in questi volumi, diciamo così, vengono raccontati 150 anni di emigrazione in uno degli stati che ha visto i nostri bellunesi protagonisti. Un saluto all'amico Cesar Prezzi, che da un po' che non vedo, ma mi auguro di poter rivedere al più presto, e tutti coloro i quali sono collegati. Io il prossimo anno, da sindaco di Longarone, qui celebrerò i 30 anni del gemellaggio con la città di Urussanga, che è nello stato di Santa Caterina, e mi piacerebbe riuscire a tornare in Brasile per la 3ª volta. Oggi è venuto a trovarmi a Longarone il sottosegretario alle infrastrutture Alessandro Morelli, e tra le cose che gli ho raccontato mentre usciva dal mio municipio, vedendo lo stendardo che raccontava il gemellaggio tra Longarone e Urussanga, mi è veramente venuto in mente quelle giornate bellissime ed emozionanti che ho vissuto in Brasile, e ho detto che per un sindaco, questo Oscar me l'aveva già preannunciato prima del mio primo viaggio in Brasile nel 2012, quello che mi ricordo è che quando me ne sono andato con le lacrime agli occhi. È impossibile non piangere, perché le emozioni che si vive incontrando queste persone che danno tutto loro stessi e ti trattano come fossi un re, perché questa è la verità, ti lasciano una profonda veramente emozione all'interno nel cuore. Quindi veramente non vedo l'ora di poter tornare in Brasile, di rivivere quelle emozioni, e quindi per tutti anche i paesi che sono gemellati con altre città dello stato di Rio Grande do Sul, penso che sarà bello riuscire al più presto di rincontrarci. La pandemia purtroppo ci ha allontanato in maniera forte. È vero che ci sono questi mezzi che ci permettono di collegarci e di vederci, ma il contatto umano ha tutto un altro sapore, ha tutto un altro valore. Quindi da parte mia un grazie di cuore al lavoro che Oscar fa con l'Associazione Bellunesi nel Mondo e tutti i suoi collaboratori e le nostre famiglie sparse nel mondo, nell'augurio veramente che dall'anno prossimo ci si possa rivedere, rincontrare e riabbracciare. Grazie a tutti e buona presentazione. Grazie a Roberto Padrin, grazie, e anche buon viaggio, visto che sei in viaggio, e buon viaggio anche per questo viaggio che tu speri di fare per i 30 anni del gemellaggio con Urussanga. Bene, abbiamo parlato di qua dell'oceano e adesso diamo la voce al di là dell'oceano. Il Presidente De Bona sottolineava proprio anche l'importanza della presenza delle nostre famiglie, e quindi incominciamo subito con Porto Alegre. Vedo nel mio monitor la vicepresidente della famiglia bellunese di Porto Alegre, Deborah Geremia, e le cedo subito il microfono. Prego, a lei. Bene, in nome della famiglia BM di Porto Alegre volevo ringraziare l'invito a Oscar De Bona, a Marco, a tutti quelli che hanno organizzato questo evento, e fare i miei sinceri complimenti a questa bella e importante iniziativa di presentare la nuova pubblicazione dei 150 anni migrazione italiana nel Rio Grande do Sul. È fantastico, no? Un libro con 3 volumi, realizzato con la partecipazione di 200 studiosi coordinati da Demir Bacca. È un vero omaggio all'immigrazione italiana nel Rio Grande do Sul. No, questi migranti che molto hanno contribuito in tanti settori come la lingua e la cultura, la gastronomia, la religiosità, lo sviluppo del settore agricolo e industriale, e che attraverso la loro forza, serietà e perseveranza ci hanno insegnato e lasciato tanti bei ed importanti valori che continuiamo trasmettendoli alle nuove generazioni.
ai nostri figli attraverso le nostre associazioni che faccio parte, che sono molto contenta di quasi 20 anni che abbiamo a Porto Alegre. Quindi ringrazio, adesso lascio parlerà del libro che ha partecipato anche, che è il nostro attuale, adesso sono la vicepresidente, abbiamo cambiato dall'anno scorso, non abbiamo ancora registrato, ma è Leonardo Conedera, che è un storiatore che ha fatto parte di questo libro. Grazie anche a Deborah Geremia e grazie anche per aver sottolineato come riusciti a trasmettere quei valori dei quali siamo tutti attaccati. Devo dirvi la verità che noi facciamo molta più fatica di voi a trasmettere questi valori alle nuove generazioni, e quindi questo è anche un soffio di vitalità che viene al di là dell'oceano. Rimaniamo sempre nella famiglia bellunese di Porto Alegre, abbiamo il presidente inquadrato Leonardo Conedera, il cui cognome tradisce sicuramente origini agordine, no Leonardo? A te Sì. La parola. Grazie Presidente. Ringrazio a tutti qua i presenti, anche l'iniziativa, come Deborah Geremia ha sottolineato. No? Deborah è una cara amica che mi ha invitato alcuni anni fa per fare questa appartenenza della nostra famiglia ABM di Porto Alegre, che è una famiglia che già ha quasi 20 anni, ma è questa difficoltà di portare avanti nuove generazioni, rappresenta un po' queste nuove generazioni, anche se non so così tanto giovani, ma un ragazzo, un uomo trentenne, ma il mio sforzo negli ultimi anni, faccio lo storico anche, da 10 anni fa già lavoro con ricerche sull'immigrazione italiana in Brasile, in particolare nel Rio Grande del Sud. Questo libro che presentiamo oggi è veramente un capolavoro, perché fa una riunione di vari saggi importanti di autori, di varie ricerche storiche, accademiche, anche sottolineando questa presenza così importante italiana e anche veneta e anche bellunese. La mia famiglia viene proprio a Gordino, come ha sottolineato, di Taibon, anche Deborah, famiglia è Geremia, ma è anche discendente di Benvenu, che è anche di quella zona. No, la nostra BM c'è questo forte carattere agordino, diciamo, che praticamente le nostre famiglie di Porto Alegre, anche se c'è questa tendenza anche di una migrazione che è prima in una parte all'interno della regione e attualmente a Porto Alegre, le nuove generazioni, diciamo, terza, quarta, che io faccio parte. E è un po' questo lavoro di continuare con questa proposta di mantenere questi rapporti tra Belluno, tra Porto Alegre, tra Italia, tra Veneto e Porto Alegre, Rio Grande del Sud, che è così importante questo aspetto anche sulla ricerca, che aiuta a rafforzare a un livello scientifico, ma anche di storia, no? Che la storia è una scienza del particolare. La mia cara amica professora Luisa Iotti parlerà, continuerà questo discorso come un'esperta dell'immigrazione italiana nel Rio Grande del Sul in particolare, no? E finisco adesso il mio intervento. Il mio testo è su proprio gli italiani in Porto Alegre, questo rapporto importante che anche la capoluogo del Rio Grande do Sul c'è con l'Italia, con il Veneto e con Belluno. No? Ringrazio a voi l'attenzione, finisco così il mio intervento. Grazie. Grazie anche a Leonardo Conedera. Questi rapporti che ultimamente, negli ultimi decenni, si sono sviluppati ulteriormente, hanno sempre visto come protagonisti appunto le associazioni come la nostra, le famiglie bellunesi e venete al di là dell'oceano, ma c'è anche uno strumento di consultazione della Regione Veneto che si chiama Consulta degli Immigranti dei Veneti nel Mondo. È un ulteriore strumento che ci aiuta a tenere vivi i nostri rapporti a distanze chilometriche piuttosto consistenti e oggi anche ovviamente facilitati dalle moderne tecnologie. Noi abbiamo quindi con noi oggi, siamo contenti, un consultore della Regione Veneto che è sempre per il Rio Grande do Sul, che è Ismael Rosset. Quindi Ismael, tocca a te. Eccoci, buonasera a tutti, piacere essere qui, grazie per l'invito. Allora, è un grande orgoglio per noi
intanto come consultore per la regione Veneto qua nel Rio Grande do Sul, in questo momento fare parte di questi 150 anni dell'immigrazione italiana. È stato un lavoro grandissimo di 3 anni che ha scominciato quando ancora il consultore era Cesare Prezzi, io come il presidente del Convers insieme di Ademir Antonio Bacca. Dopo di questo tempo l'associazione di amici dei mulini qua della Valle del Taquari, diciamo così nel centro del nostro Rio Grande, ha continuato e ha fatto questo progetto per portare avanti insieme delle aziende che un po' insieme al governo ha sviluppato per produrre questo libro. Allora non ha costato poco, allora è stato sì, sicuramente una barca di soldi per mettere questo libro in stampo. È come si dice, sono 6 kg di carte, ma non sono meramente 6 kg di carte, sono 6 kg di storia, sono 6 kg di 150 anni di italiani, specialmente di veneti qua nel Rio Grande. Abbiamo rispetto sia ai portoghesi, a tutti quelli che sono arrivati in primo punto qua in nostra zona, dopo i tantissimi altri immigranti, ma siamo qua, noi maggioranza, ma in questo momento dobbiamo dire che sì, gli italiani, specialmente i veneti, continuano a lavorare, a sviluppare il nostro Rio Grande. Allora è un grande orgoglio per noi che abbiamo fatto in questi ultimi anni dei gemellaggi, dei patti di amicizia con diverse città, tra il Rio Grande e anche con il Veneto specialmente. Per esempio Arvoresinha, che ha fatto il lancio di questa opera letteraria nel lunedì ultimo, qua il 24 di maggio, ad Arvoresinha, che è gemellata con Alpago. Allora vedi com'è importante mantenere i collegami tra le nostre città, tra le nostre famiglie. Grande sempre orgoglio di dire che io dico sempre che io sono partisto di Trichiana, della parte del papà, della parte della mamma Bassano del Grappa. Allora siamo veneti del cuore, abbiamo una passione grandissima per l'Italia, sì, tutte le regioni, ma in questo punto parleremo e siamo più forti collegati con la regione Veneto. È sempre una bella emozione, come ha anche detto Padrino, quando loro sono stati qui a Rio Grande, ma anche per noi, sai, Brida, quando da noi siamo arrivati in Italia, che sono dei pochi anni che siamo arrivati lì, abbiamo trovato delle persone che ancora tutti i giorni, oppure uno salta un giorno all'altro, si sente per il telefono, grazie a Dio che abbiamo questo in questo momento di pandemia, per collegarsi, per sentire, per vedere quello che succede in Italia e quello che succede in Brasile. Allora questi legami che in questi ultimi anni abbiamo fatto sicuramente porteremo avanti per mantenere la nostra cultura, il nostro modo di fare, di vivere, di parlare, di mangiare, di tutte queste, tutto quello che si mette insieme della cultura per portare avanti per le future generazioni. Dico questo perché in questi ultimi anni abbiamo collegato anche qui da noi quelli immigranti, discendenti di immigranti italiani, sempre più forti quelli veneti, tra le nostre zone della Serra dei Gauci, quella Valle del Taquari, quella della zona centrale nel Rio Grande, vicino a Santa Maria, più al nord, più vicino alla nostra capoluogo, sempre mettendosi d'accordo per lavorare, per portare avanti i nostri legami, e le nostre storie e la nostra cultura. Allora è stato veramente un gran piacere di avere fatto parte di questo progetto. E ancora per finire dico che abbiamo nel libro i messaggi di tutte le nostre province venete, sicuramente, e anche altre associazioni. Sicuramente è un gran onore per noi aver ricevuto questi messaggi, Brida. Grazie Ismael. E ricordo, prima di passare all'altro nostro interlocutore, che a questo progetto hanno collaborato il Convers, cioè il Comitato Veneto dello Stato del Rio Grande do Sul, e la FIBRA, che è la Federazione delle Associazioni Italo-Brasiliane sempre del Rio Grande do Sul. E questo anche sta a significare l'importanza di questo progetto editoriale, la sua sostanza, i suoi contenuti, che sono sicuramente contenuti che vanno al di là della semplice pura enunciazione della cronologia degli avvenimenti, perché le storie dell'emigrazione, la storia dell'emigrazione, prima di tutto, è storia di persone, storia di uomini e di donne, spesso anche con grandi sacrifici e con grande impegno, che hanno fatto grande un paese
e pur nella dimenticanza che c'è stata in parecchi decenni della nostra storia, ma finalmente in questi ultimi decenni invece riusciamo a parlarci, a vederci, a riconoscerci tutti di qua e di là, veneti e italiani. E allora passiamo a degli esperti. Non ha bisogno certamente di presentazioni l'amico al quale cedo subito il microfono, che è Cesar Augusto Prezzi. A te, Cesar. Bom dia a todos, um abraço, Oscar, Dino, Marco, Padrim e aos amigos aí, os amigos do Rio Grande do Sul, Luiz Eiotti, a Jeremia, Dr. Roberto Arroque, que é uma legenda, o amigo Boca Migotto e o Cornedeira. Ismael Rossetti, que é parceiro di muitos anos. Bene, io mi sento orgoglioso di aver partecipato di questa opera magnifica, la più importante opera realizzata in 150 anni. Nessun altro paese che conosco, la mia biblioteca è una biblioteca figlia del frate Rovilio Costa, possiede un numero di opere importantissime, e non ho avuto conoscenza che un altro paese abbia realizzato un'opera con 3 volumi e 1200 pagine. Ho fatto diciamo così, un comparativo di quello che è stato realizzato prima. Nel 1925 l'opera, che sarebbe il Vecchio Testamento, possiede 600 pagine. Questa è, diciamo così, l'opera che ha ispirato questa opera di 150 anni, a 600 pagine. È straordinario perché è la prima radiografia fatta nel Rio Grande do Sul, non tenendo conto 1870, ma tenendo conto la data di partenza, che è questa propria la data che doveva essere commemorativa, perché è l'atto di nascita fatto dall'imperatore Don Piero II. Se abbiamo il Brasile oggi multiculturale, moderno, col treno, col daguerrotipo, con la fotografia, un Brasile della policultura non più basato, come era all'epoca dell'impero, che era basato sul tripé, della grande proprietà agricola, della schiavitù e della manodopera schiava, e abbiamo passato per un Brasile moderno, industrializzato, un Brasile fatto dai migranti, fatto del lavoro libero, fatto dell'immigrante dono della propria proprietà e della policultura. Questo si deve a Don Piero II, che ha fondato le 2 vecchie colonie, le più antiche, Conde Deo Garibaldi e Dona Isabel Bento Gonçalves, e poi Fundos de Nova Palmira, che era la zona dei tedeschi, nella zona di Nova Petrópolis, la pianura, e Caxias all'inizio si chiamava Nova Palmira. Sbaglio, Luisa? Giusto? Giusto. Bene. Questo libro di allora, metà, poi abbiamo nel 1950 anche quest'opera che ha circa 400 pagine, che è bellissima, però non ha la profondità di questo. Poi spiego qual è la profondità dell'opera che è stata fatta. Basicamente sono 2 grandi attori. Ci siamo anche noi, circa 50 ricercatori, più altri 70 scrittori della storia dei comuni sempre dimenticati nella storia precedente. Do un esempio. Non è stato mai fatto un riferimento a Sobradinho in questi libri precedenti, a Aratiba, che è gemellata con Fonzaso, comuni lontani come lassù a San Valentin, che è gemellato con Santa Giustina. Allora, in tutte le opere precedenti, gli studiosi rimanevano dove? A Porto Alegre, a Caxias, a Bento Gonçalves e alla Quarta Colonia. L'interno, che sarebbe l'interno del Rio Grande, che sono le piccole comunità nel fondo della Rossa, nel fondo del fiume, nel fondo della montagna, lontani 100, 200, 300 comuni. Queste comunità sono state dimenticate. E prima della nostra opera, devo qua confessarmi che ho potuto conoscere anche questo interno del Rio Grande quando l'assessore De Bona è arrivato negli anni 90 e con delle delegazioni, e siamo andati all'interno a conoscere le nostre comunità. E lì abbiamo stabilito più di 30 gemellaggi
devo ringraziare ai sindaci di 12 comuni del Bellunese che hanno creduto nell'idea di che la vera storia dell'immigrazione non è nelle città, non è dentro delle industrie, ma là in fondo nella solitudine della montagna, del bosco, delle araucarie, questa zona che apparteneva ai gesuiti, alla zona delle missioni gesuitiche. Il Rio Grande, che ha la stessa misura d'Italia, è diviso in due parti. La zona del bosco delle araucarie, che alimentava i propri migranti, si chiamava Vacaria dos Pinhais, le mucche dos Pinheiros, e la zona della pianura, il Pampa, dove là si localizza la nuova Belluno, che è quella che siamo andati a trovare per la prima volta a 3 anni con Gian Antonio Cequin e con la delegazione della Bellunese nel mondo, là dove inizia il Pampas, che è la località più lontana della nostra zona. Immagina, bisogna fare 300-400 chilometri per arrivare a San Francisco do Sul, che è la zona del Pampas, e di là, partendo di là, in 100 anni, che è questa opera qua, in 100 anni si è occupato 4.500 chilometri del territorio brasiliano. Allora, quando si analizza la storia, che questo abbiamo scritto il primo passo di colonizzazione, questa storia straordinaria, fantastica, che è molto più profonda e difficile che l'occupazione dell'Ovest americano. Perché? Perché i bellunesi, quando sono arrivati qua in Rio Grande, hanno trovato un clima subtropicale, fiumi bellissimi pieni di tapiri come il Rio das Antas, giganteschi come il Rio Uruguay. Andando in su, nella zona delle 50 anni dopo, nella zona delle cascate di Iguaçu, si trovavano un fiume di 2-3 chilometri di larghezza, che è il fiume Paraná. Poi dopo il clima tropicale si arriva a un clima equatoriale. Allora, partendo di San Francisco do Sul, arrivando là, alta floresta in Amazzonia, in 100 anni questi fili di migranti arrivati qua con la pelagra, con la fame, ma con un sogno, hanno realizzato un sogno, hanno occupato un territorio molto più diverso, difficoltoso, pieno di animali, hanno dovuto fare la conoscenza del territorio, la conoscenza dei cicli, di appropriarsi del proprio territorio e lì costruire il sogno. Qual è il sogno? Fare Cesar, non ti sentiamo più. Mi hanno bloccato. Non ti sentivamo più. Adesso ti sento. Avanti, avanti. Vai. Devo fermarmi? Sì, arriva alla conclusione, per favore. Comunque adesso ti sentiamo. Bene. Allora, per concludermi, scusate la cosa. Allora, nel 2005 è stato fatto, vedete questo libro qua, anche con 300 pagine, bellissimo illustrativo. Però per la prima volta, ispirandosi in questa esperienza che è stata trasportata dalle associazioni storiche. Io qua dovevo fare un riferimento particolare a tantissime altre associazioni, ma lo faccio a Oscar De Bono perché è stato l'assessore ai flussi migratori, assieme a Aldo Rozzemarin, assieme a tutte le altre associazioni che sono quelle che ci hanno insegnato molto. Ma io volevo fare riferimento ai comuni di Arsier, di Vigo di Cadore, di Mel, di Aleghe, di Santa Giustina, di Seren del Grappa, di Fonzaso, di Sospirolo, di Trichiana, di Pedavena, di Alpago, di Cercio Maggiore, che sono quelli che noi abbiamo fatto il riferimento, il primo studio sui gemellaggi in Rio Grande. Qui il libro racconta anche, ci sono molte delle novità. Una delle novità è questa del gemellaggio. Poi l'altra parlerà l'amico Boca Migotto, che è uno che parlerà per la prima volta sul cinema. Nessuna opera aveva affrontato la produzione locale, che è molto interessante, che è molto ricca e che dagli anni 70 ha fatto dei registri straordinari sulle nostre comunità. Allora, poi anche sui canti il dottor Arrocchi, che è un riferimento che ci ha insegnato tantissimo, ha fatto un studio
siccome la Luisa Iotti con la questione della legislazione, poi studi approfonditi sulla colonia italiana in Rio Grande. Non devo dimenticare gli studi fatti su la rivoluzione federalista, che è stata una rivoluzione violenta in Rio Grande tra gli anni 1893 e 1895, quando la provincia ha bloccato il flusso migratorio, tenendo conto che nella zona di Passo Fundo, che è quella confinata con Erechim, hanno tagliato 300 soldati, hanno tagliato la gola. Lo stesso hanno fatto nella zona di San Francisco do Sul, verso Bagé, perché era un confronto tra le elite di Rio Grande, tra repubblicani e monarchisti. I nostri poveri migranti hanno vissuto immerso in questa transizione tra l'impero e tra la Repubblica. Allora, sono 100 anni in questo libro di racconti di una squadra dei migliori ricercatori che ci sono al momento. E anche se vedete in questa fotografia, con Boca Migotto, che non so, ha 40 pochi anni, 50, non so, la Luisa che ha un po' meno, si è formata una nuova squadra di persone, perché sono stati stimolati di questi rapporti fatti tenendo come esempio la Bellunese nel mondo. Allora, devo qua riferire anche che è stato per me un piacere, perché il primo volume del libro è stato presentato dal governatore Luca Zaia, che ha potuto diciamo così, conoscere Rio Grande, che è una vera provincia, ottava provincia veneta, ma ha potuto vedere quanto di patrimonio, di realizzazione, e quanto la storia qua è presente nella nostra comunità. In questo punto devo riferire che per le nostre comunità il più importante è il riferimento della storia familiare, della storia locale, della storia costruita dal padre, dal nonno, dal bisnonno, non la storia ufficiale. E quello che conta è quello che le generazioni che ci hanno anticipato, quelle che sono arrivate prima, hanno fatto tutte le strade che sono qua al nostro intorno, hanno fatto le case, hanno costruito i pedi pubblici, hanno legato alla storia dal Brasile questo patrimonio immenso. Spero allora per l'anno prossimo, e quest'anno non sarà possibile, ma lunedì avremo l'incontro con il console Roberto Bortot, che è di origine bellunese, avremo l'incontro e chiederemo a lui di inviare alla Regione Veneto un numero di libri, non so, 50-100 libri, perché pesa molto, non abbiamo le risorse, e poi fare il lancio in 10 città. Allora, di fare questo lancio del libro assieme a questi ricercatori, di trasmettere la conoscenza a Belluno, a Trento, a Pordenone, al Museo delle Migrazioni a Genova, a Roma. Allora, vi saluto, vi mando un grande abbraccio e grazie per tutto quello che avete sostenuto. Bene, grazie Cesar. Aspettiamo quindi con particolare interesse l'arrivo di questi libri che metteremo nelle nostre biblioteche. Velocemente, perché il tempo stringe, passo subito la parola alla professoressa Luisa Hon Iotti. A lei. Buonasera a tutti quanti. Io tenho um problema. Eu entendo tudo do italiano, però não parlo niente. Então vou falar em português. A primeiro momento que eu gostaria de dizer, de agradecer o convite, de ter participado dessa obra, que eu tenho certeza
que é uma obra que vai ficar para a história da imigração italiana, que já é tão contada, mas que vai ficar ainda mais presente. Para mim foi um orgulho esse convite, eu agradeço por estar participando desse evento também. Talvez eu devesse ter dito que eu não falava italiano, para deixar isso claro logo no início, né? E o meu trabalho, eu pesquiso imigração italiana há uns 30 anos. Tenho vários livros publicados sobre o assunto, tenho vários artigos publicados sobre o assunto, mas um deles me é especial, que é a política imigratória brasileira. A política imigratória brasileira, ela foi muito bem pensada. Não era só as pessoas dizerem, vamos para o Brasil. Não, existia no Brasil 2 interesses principais. Eu me faço entender? Obrigada. Um deles era o de substituir a mão de obra escrava, e o outro era o de colonizar terras devolutas, terras que pertencessem ao Estado e que ainda não estivessem sido ocupadas. Então, nós vamos ter 2 conceitos importantes, que é o conceito de imigração e o conceito de colonização. O imigrante é aquele que vem para substituir a mão de obra escrava. E o conceito de colonização se dá em torno daquele que vem para ocupar um território, que é o que acontece no Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul, nós podemos falar muito mais em colonização italiana do que em imigração italiana, porque os imigrantes que vieram para cá conseguiram um pedaço de terra, conseguiram se instalar de uma forma a serem proprietários. É o sonho do paese da cucanha conseguiu se tornar realidade no Rio Grande do Sul. Nós podemos considerar o que aconteceu no Rio Grande do Sul como, até hoje, a única reforma agrária acontecida no nosso estado. E talvez por isso a região tenha o sucesso que tem em termos de indústria, em termos de desenvolvimento econômico. Bom, eu gostaria de agradecer o convite, mais uma vez, dizer que foi uma honra ter participado e ter mostrado um pouco daquilo que eu pesquiso. Eu pesquisei durante um tempo também no Ministério delle Affari Esteri, trabalhando com os cônsules italianos. E depois eu trabalho num segundo livro com a legislação, sobre as leis brasileiras. O que o governo brasileiro esperava desses imigrantes, que deveriam ser brancos, deveriam ser laboriosos, deveriam ser trabalhadores, né? Não era aceito mulheres desacompanhadas, porque, à época, isso remetia à possibilidade de prostituição, e o governo brasileiro queria um povo civilizado, organizado, trabalhador, e estabeleceu uma série de regras, que é o que vocês vão encontrar no artigo que eu produzi para o livro. Eu não quero me estender muito por não falar em italiano, pedir desculpas, né? Espero ter sido entendida,
Prometo treinar melhor meu italiano para próximos eventos e agradeço a todos e a todas pela paciência em me ouvir. Muito obrigada. Grazie signora, grazie professoressa Iotti. Chiaro, sì, abbiamo seguito il suo intervento e le posso dire però che, visto sul monitor mio, siamo collegati con parecchie persone dal Brasile, dall'Argentina, quindi non è stato vano il suo intervento, si è fatto sicuramente capire. Forse dovremmo fare uno sforzo comune, voi magari un po' più di conoscenza di italiano e noi invece un po' più di conoscenza della bella e musicale lingua portoghese. Passiamo quindi a parlare di cinema, che è un aspetto estremamente interessante anche questo, e ne parliamo con l'esperto di cinema di immigrazione in Brasile, che è Ivanir Migotto, al quale cedo il microfono. Prego. Buongiorno brasiliani, buon pomeriggio italiani. Io sono qui a Porto Alegre e faccio questa intervenzione in italiano, però come la professora Luisa Iotti non parlo bene italiano come capisco meglio che parlo. E dopo 4 anni a studiare, fare il dottorato a Francia e anche qui che parliamo molto spagnolo, faccio un melaggio di tutto però dopo la pandemia io voglio andare in Italia per fare un corso di pizzaiolo e praticare italiano, che non parlo più troppo bene come pensavano io che parlava tanti anni fa. Per questo non vado a parlare portoghese, però vado a leggere un scritto che ho fatto ieri. Perché quando è stato a Francia io ero troppo preoccupato con il mio francese e mi ha invitato a un seminario. Ho andato al seminario senza sapere se parlava bene il francese e tutte le altre persone che erano state al seminario cominciarono a leggere. Se loro puoi leggere, anche io posso, no? Permesso. Negli ultimi 4 anni mi sono immerso, dopo questo, dove ho cominciato qui. Credo che di questo modo offenderò meno Dante Alighieri. Molte volte sono stato in Italia, diverse volte in Veneto e Trento e qualche volta per filmare. Quindi conosco bene le nostre somiglianze e differenze. Già qui in Brasile, dal 2008, quando ho realizzato la mia prima produzione per la televisione locale a Santa Teresa, quando anche mi sono incontrato con Cesare Presi per la prima volta, c'erano già più di 20 opere tra programmi televisivi, cortometraggi, serie per la TV e anche un lungometraggio. Questi ultimi, la serie per la TV e il lungometraggio, anche io sono girato in Brasile e in Italia. In altre parole, l'invito a scrivere questo articolo ha significato per me anche un certo riconoscimento di un lavoro di più di 10 anni che cerca attraverso il cinema e la sua realizzazione e ricerca di contribuire a preservare la memoria, la storia e la cultura italiana di questa regione dove anche io sono nato. Gli italiani dell'Italia, non gli italiani di Brasile, sanno da molto tempo l'importanza del cinema per questo. I primi passi della storia del cinema mondiale sono stati fatti anche in Italia attraverso film come Cabiria di Giovanni Pastroni, il primo lungometraggio della storia del cinema. L'immaginario della cultura italiana, che ha girato il mondo e sedotto tutti, deve molto a Hollywood, ma anche ai film di registi come Vittorio De Sica, Federico Fellini, Luchino Visconti, Roberto Rossellini e Roberto Benigni, tra tanti altri. La cinicità
ha influenzato il cinema mondiale e, come no, tanti migranti italiani sono stati pionieri della cinematografia mondiale in tanti paesi. Qui in Brasile non è stato diverso. Non solo gli italiani fanno parte del gruppo selezionato dei primi a lavorare col cinema, ma hanno anche fatto la storia come proprietari di cinema per vedere il film. I fratelli Pasquale Segreto e Afonso Segreto sono nomi che per questo sono entrati nella storia della cinematografia brasiliana. Quindi sembra che non sia un caso che un film che raccontava la storia dei primi migranti italiani, girato a Serra Gaúcha, qui a Rio Grande del Sul, nel 1995, sia stato un punto di svolta non solo per il cinema brasiliano, rappresentando anche il nostro cine agli Oscar, ma più importante, dimostrando che la nostra storia era bella e che le persone di tutto il Brasile volevano conoscerla. Sì, perché ci siamo invergognati della storia dei nostri antenati, della povertà, delle loro vecchie case, dell'accento italiano con cui parlavano in portoghese sbagliato. Il film, o quadriglio, lo ha dimostrato che la cultura, il modo di parlare, le vecchie case, il paesaggio della Serra Gaúcha erano motivi per essere orgogliosi anche. Dopo questo film, gli abitanti della regione hanno iniziato a valorizzare e preservare le vecchie case dei nonni per mostrare ai turisti. Dopo questo film, tante altre produzioni dal Brasile e dall'estero anche hanno cercato la Serra Gaúcha per girare lungometraggi, programmi televisivi, spot pubblicitari, contribuendo così all'immaginario della regione colonizzata dagli italiani qui a Brasile. È per questo che il turismo deve molto al cinema. Il vino brasiliano deve molto al cinema e anche gli artisti del cinema e della TV. La storia di questa regione e della stessa Italia deve molto a tutti i registi che hanno pensato a progetti da filmare nella Serra Gaúcha. Alla fine, nessuno attraversa un paese per comprare una bottiglia di vino. Questa si può comprare a un supermercato, a São Paulo, a Rio. I turisti vengono qui alla ricerca di quell'immaginario costruito attraverso il cinema, la pubblicità e la televisione. E se non fosse stato per quello, molto più della nostra storia, della nostra memoria sarebbe stata distrutta molto tempo fa. L'articolo che ho scritto cerca di dimostrarlo quello. Più che quello, fa allerta in nome della difesa del cinema e della cultura in generale. Ma nel cinema, nella cultura in generale, si fa solo con promesse e discorsi. Servono investimenti, soldi. Senza investimenti, senza soldi, non c'è modo di preservare la nostra storia. E credo io, penso anche tutti qui, che solo quello libro, il grandioso libro di 3 volumi, è sufficiente per mostrarci che abbiamo molta storia da preservare. Non è vero? Grazie mille per lo spazio, il tempo e la pazienza. Grazie Ivanir Migotto per questo intervento che ci ha sottoposto anche il problema del cinema, di fare memoria attraverso il cinema. Beh, la memoria, le tradizioni, la storia passata hanno bisogno di cineteche, hanno bisogno di biblioteche, ma hanno bisogno anche di un altro strumento molto importante che non riguarda solamente la tradizione, la storia degli italiani, dei veneti in Brasile, ma anche la tradizione e la storia degli italiani che sono rimasti qua e che noi stiamo un po' perdendo per certi aspetti. Mi sto riferendo al grossissimo, grande
e interessante patrimonio di canti popolari che la tradizione italiana conserva, e specificatamente anche quella veneta e quella della montagna veneta. Quindi io do subito la parola, che è poi anche l'intervento conclusivo di questo nostro incontro, a un esperto di canti popolari della tradizione italiana, che è Roberto Mauro Arroche. Ecco, mi parlo in italiano. Bene. Prima di tutto mi ha chiamato l'attenzione, grazie Ismael, mi ha fatto decirlo, ora meglio ancora, adesso parlo in italiano, anche perché non sarebbe mia buona parlare italiano, lo strasinaria. Mi ha chiamato l'attenzione della Luisa Iotti, che ha parlato fra la differenza di colonizzazione e immigrazione. Mi ha impressionato tanto una palestra di Graça Machel, la vedova del governo di Mozambique, Samora Machel, una persona intelligentissima, simpatica, la parla bene, intellettuale, ma l'ha detto così, che nel Brasile mi ve conto vai altri brasiliani, Valti non sabia, ma nel Brasile c'è ancora colonie italiana, colonia germanica. Bem, mi aveva voglia di mandare dire qualche cosa che ella non la capito sulla la parola colonia. Allora, penso che questo sia il forum per me verso del cuore su quella storia qua. Non so se ancora tocca parlare o portarla avanti. Ma la colonizzazione qua la colonizza terra e non gente. Quella è stata una grande differenza tra i colonizzatori dell'Africa, i colonizzatori italiani e altri del Sud America, del Brasile in particolare. Quasi è stata colonizzata la terra. In Africa è colonizzata la gente. E la Samora Machel non la mia capito. Solo per fare quel risalvo. Non so se sono... Mi avete ascoltato? Mi ascoltai, ecco. Un'altra cosa che parlavano in off qua col grande storiador Pressi, e mi sarà di dire che qua si preserva anche qualche pezza teatrale di cultura di migrazione, e mi conosco solo una, e mi faria qualche ora una provocazione a bocca amigotto se vuol conoscerla. La pezza la si chiama Le Note di Milano, come potete vedere sarà più della cultura lombarda che della Venere. Le Note di Milano è l'unica pezza teatrale che so mica la ancora conservata dell'immigrazione, e qualche volta qualche non più la insena ma la conta. E adesso vi parlare allora del mio tema, del mio assunto, del canto tradizionale. Mi lo conosco più per cantarlo che per ricercarlo, ma posso dire che conosco il panorama. E la prima cosa che mi chiamava attenzione ancora di adolescente, e cantavo insieme con queste persone più vecchie, era che se andavano pochi chilometri distanti del paese di Serafina, non erano più buoni di capirsi col canto. Tutto che le parole, tutto che anche la melodia, delle volte il ritornello era differente, era più lungo, più corto, neanche non lo era. Allora mi ha chiamato attenzione, ma come così che ogni posto al stesso canto, diventa differente. E quello è il punto dove sono partito per fare la ricerca che metto in quel libro. Cosa che succede che se le venisse d'Italia tante versioni così differenti dei canti, quello non sarebbe mia possibile. Allora, il panorama che ho catale così. Quando i migranti se venesti, e ha fatto il programma di migrazione, e si ha smentegai che neanche tutti parlavano lo stesso idioma. In verità quasi tutti parlavano un poco differente, mi vera. Il bellunese qua, il trevisan là, il vicentin, il padoan, e anche le forme lombarde, il cremonese, bergamasco, mantoan particolarmente, milanese. Bene. E allora quando si cattava in 8 famiglie in le ponte delle colonie, in le fronte le era 8 famiglie, dopo le si mescolava con i vicini, che le 8 famiglie lì, forse 4 le si capiva manco malin, altre 4 no, e neanche se altre 4 non le si capiva tra di loro. Bene, allora l'italiano le sorgisse di quella, mia vera, ma mi parlo del canto tradizionale. Ogni famiglia la portava al suo canto, un pochettino differente da quello del vicino, perché veniva da un'altra contrada. Era ancora quel, ma la storia, la trucca, la lettera, la melodia. Cosa ha fatto in cada 8 famiglie e dopo comunità un poco più grandi? E ha postato
le parti del canto per farle star in la bocca di tutti, perché tutti fosse buono di cantarlo compagno. Allora, ogni postesin ha la sua soluzione differente per lo stesso canto. Ogni postesin lo canta differente. Allora amico capito che se andava a Villa Oeste, che è 10 km di qua, non erano più buoni di cantare fuori che la Virginella, il Massolino de Fiori e la Bella Violetta. Tutti gli altri canti non erano mica buoni di cantarlo. I aveva la sua maniera, tutti e gli altri posti era sempre così. Bene, allora la mescolanza che si è fatto qua, o un polimento, forse, per parola meglio, la tagliava via una paroletta di qua, la slungava di là, un più creativo e metteva forse un campetto intero delle volte con la tematica di qua che si vede tanto. La melodia, forse la metrica non la sia più, allora si muoveva anche la metrica e la melodia la diventava differente. Vuol dire che ogni postesino del quale ha fatto la sua versione dei canti che avevamo ricevuto del nord d'Italia. E quello è un processo ancora evolutivo, in 150 anni la seguirà evoluendo. Vuol dire che qua che si succede una situazione così, un tanto surreale si può dire, che la evoluzione che aveva i canti d'Europa in qua, i canti della penisola iberica, di Portogallo, di Spagna, che ha messo 400 anni per fare le versioni brasiliane differenti che c'è adesso, i canti vegnesi d'Italia, noi che abbiamo messo neanche 100 anni per fare le versioni che c'è adesso differenti da là. E il canto che c'è qua, potevi venire d'Italia e comprovare, non siamo buoni di cantarlo insieme più. Quando viene qualche amico d'Italia, mi cerco di cantare quelle che so delle gravazioni vegnesi d'Italia. Angiolina, bella Angiolina, così qua non se la cantaria mia. Ho una esperienza in Cappella San Giuseppe quando all'interiore, che venisse un gran amico d'Italia e voleva cantare il sistema di qua. E c'erano in 4 di qua o 5, non mi pare più, e lui. Ma questo italiano cantavano perché conosceva le forme italiane, loro di qua taseva. Perché anche se il canto era quello stesso, ma io vedeva che non aveva da mettersi, che era sempre differente, sempre differente. Allora, che se succede qua un processo sgueltissimo, agile, di trasformare i canti vignesi di là in canti di qua, e il canto italiano che chiamiamo, la cantata italiana. Allora, un presente, un regalo grandissimo dell'Italia a noi altri, ma qua lo abbiamo cambiato a punto di essere una nuova situazione. Il canto italiano è diverso dei canti italiani che sono stati là. Per quel che so dell'ultima ricerca del progetto SIRS di Caxias, della Creu de Espiaça Ribeiro e della Pereira Porto, non vi più il primo nome, ha collettato più di 500 cantate italiane, più di 500 canti italiani ancora remanescenti qua nella nostra regione. Più di 500. La cervo non so di che è. Il maestro Corradini e il maestro Lovison, Corradini era un frate, Lovison era un maestro, e ha collettato più di 300 canti italiani. Ben, quel che ha collettato il maestro Corradini, e metteva al posto dove era staccata su. Se conosceva quel di qua, non era buono di capirmi con quel. Che leggeva la pauta, la musica e le parole, le differenti, me lo conosco, ma non è questo qua. Vuol dire che un processo agile, sguelto, di più di 150, ma con manco tempo così che esista un'evoluzione dei canti che ha truccato e ha creato versioni nuove che le esiste solo che qua e non le esiste in Italia, anche se è il frutto di quel che è messo di là. Una cosa, la differenza, mi comparo con un canto tradizionale gaúcho, o pezinho. O pezinho in origine era delle isole di Açores, Portugal. O pezinho che si canta in Açores, che è ancora là, è differente da quel che si canta qua. Il Rio Grande do Sul, questo qua è proprio di qua, della tradizione di qua. Venga, succede lo stesso col canto tradizionale italiano. La differenza la si equipara anche se il pezinho che ha messo 3 secoli per cambiare, è il nostro di qua, manco di un secolo, mi dico, perché di quando che lo cantai a me, ho 70 anni, allora parlo di
da forma di cantare che l'ho messo via dei 60 anni in trio. Quello vuol dire, allora abbiamo fatto la creazione di un nuovo acervo, un nuovo patrimonio musicale che ne stima anche che essere di radice italiana, sì, ma il nostro è l'italiano, un nuovo patrimonio musicale qua che è il canto italiano. E la unica somiglianza che vedo in maniera come lo canta di maniera popolare col canto alentejano del Portogallo. Anche lei canta in telebodeghe, in telecomunità, e è ancora vivo di maniera spontanea. Perché per quel che so a me in Italia, che c'è poco canto spontaneo, ormai è più corai organizzati. Qua la società ancora è più rurale, la mente è soltanto di più il canto spontaneo, come che fa in Portogallo. In Portogallo il canto alentejano la ONU lo riconosciuto come un patrimonio mondiale. Il nostro canto italiano, lì che vuole arrivare per finire la storia, è in rischio di essere smentegato, di essere perso. Una ricchezza bellissima, un patrimonio della cultura europea, particolarmente nord-italiana, è nostro, totalmente nostro, anche totalmente da là, che era in rischio di perderlo. Quella solo voleva dire. E il megadito che cavaria di finire la storia a me, o devolvo la parola? Siamo arrivati in fondo, quindi io, anche perché abbiamo i minuti contati, siamo arrivati proprio nel finale del nostro incontro. Mi pare che lei comunque ha toccato dei tasti estremamente importanti, perché il canto come la lingua sono dei fenomeni sempre vivi, no? che cambiano, che mutano, è impossibile fermarli. Quindi se c'è un patrimonio di canti in Brasile italiani, ma derivati dall'italiano, e mentre qui esiste un patrimonio che si è anche un po' evoluto e è diventato, a ragione, meno spontaneo, con delle intromissioni anche fra virgolette dotte, che vanno un po' a inficiare anche la validità del canto popolare iniziale. L'Italia, per quanto ne so, sono stato anche un dirigente corale, l'Italia sta perdendo un po' questo patrimonio. Ecco, così come voi dicevate, non mi ricordo più chi di voi diceva che a un certo punto vi vergognavate anche di parlare italiano, ecco, l'italiano residente qui vedo che qualche volta fa fatica un po' anche a cantare i canti dei propri nonni. Non è che li storpi, ma non li considera quindi patrimonio della nostra cultura. Ecco, la tradizione in Italia è uno dei patrimoni che si sta perdendo perché si sta un po' imbarbarendo, no? Diventa un po' più barbaro, così come la lingua, ed è la lingua ad esempio che è uno dei cavalli di battaglia attualmente anche dell'associazione Bellunesi nel mondo. Ma io credo che comunque pubblicazioni come questa di cui abbiamo parlato quest'oggi, di questi 150 anni dell'emigrazione italiana e veneta in Brasile, collegamenti via radio anche come quello che abbiamo fatto quest'oggi, e i collegamenti che continuano e si sviluppano anche fra le famiglie bellunesi, famiglie venete, con le realtà come la nostra, quella dell'ABM, possono contribuire anche a conoscerci meglio e anche a preservare e conservare quelle che sono le tradizioni del nostro popolo, le tradizioni dei nostri nonni, come abbiamo sempre amato dire. È importante che si facciano queste operazioni, ma è anche altrettanto importante ricordare che accanto alla ricerca, e quindi un grazie sentito ai ricercatori che hanno dato corpo e vita a questa pubblicazione, accanto a questo mi pare che uno dei nostri amici che sono intervenuti quest'oggi diceva che ci vogliono anche sicuramente investimenti, perché senza le risorse economiche non si va assolutamente da nessuna parte, e purtroppo la cultura in genere fa fatica a trovare un posto adeguato all'interno dei bilanci degli enti pubblici. Questo è un grido d'allarme che mandiamo dai nostri microfoni, e siamo arrivati in conclusione. Io volevo
a nome della BM ringraziare tutti coloro i quali sono intervenuti quest'oggi, sia al di qua ma soprattutto al di là dell'Oceano Atlantico. È un grande abbraccio che vi mandiamo dalla terra bellunese, che vi mandiamo in Brasile, e con la speranza di incontrarci ancora, di parlarci ancora e chissà che magari anche, diciamolo pure, anche fare un canto. Vediamo se riusciamo a capirci un attimo anche attraverso il canto. Con queste parole quindi io vi lascio, vi ringrazio tutti e ringrazio anche tutti coloro i quali, ho visto sul mio monitor qui, si sono collegati con noi solamente per dire ci siamo, vi stiamo ascoltando, vi ringraziamo perché state parlando della nostra storia. Addirittura una nostra amica ci ha detto che è bello sentire anche parlare in dialetto, sentir parlare anche in italiano. Ebbene, questa è un sinonimo e una testimonianza di ricchezza culturale della quale andiamo molto orgogliosi. Un grande abbraccio a tutti voi e grazie per averci ascoltati ed essere stati con noi quest'oggi.